se fossi un albero vorrei vivere in una foresta con gli uccelli che cantano perché si è risvegliata l'estate il sole asciugherebbe le mifoglie bagnate dalla pioggia vorrei anche giocare con tutti gli animali che a volte mi fanno il solletico le mifoglie sarebbero molto grandi per arrivare fino alle stelle ondulando qua e là tra le nuvole il mio tronco non sarebbe perfettamente dritto avrebbe qualche curva per abbracciare tutto e tutti e vorrei sentire i bambini che giocano felicemente grazie a tutti le mie radici sarebbero gigantesche così potrebbero giocare con tutto il vicinato gli animali sotterranei le troverebbero simpatiche danzerebbero con loro tutto il giorno e del buio non avrebbero paura ma la cosa più bella è che io sarei natura grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie.